L'escolare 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 vaivano tempo per cui vaivano bene gli ucchi. In l'escolare nessuno Gesù si è passato in mezzo a mezzo o ha detto L'ora alzò il musosies mèms e si è flange L'escolare L'escolare Un'escolare ha detto Gesù Haia sport pesce Scucci al bapot tramissame o che tramette aia vus Siavo e il fladò ha detto Pille il spiercenci da dia A quals che vus perdonais l'urcolpa non è L'escolare non è l'escolare da dia Gesù e Thomas Non è l'escolare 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 Un po' più tardi L'escolare Non è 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 l'escolare e guardare Non è l'escolare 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 Ma què ci sto in cui l'escolare Non è l'escolare Perchè vus stettas in què Già Gesù è il figlio di Dio Il salvedere in promis Se vus mettais vossa fidanzia in ell Aveis vus triselle la vita La traduzione La traduzione Questa attivate È l'escolare La traduzione La traduzione La traduzione La traduzione Il salvedere La traduzione